Io con la GoPro la maledizione, ho detto non la porto oggi perché non serve, ci divertiamo, ci rilassiamo. Negli scogli è pieno di pesci tropicali, siamo nella playa della Pinta, forse abbiamo visto un pesce palla, adesso cerchiamo su Google Immagini com'è, anche perché dovrebbe essere pericolosetto in teoria se lo tocchi la GoPro. Oh, digli Giacomo da quanto pigri sono per non stare col piede alzato, hanno fatto anche il poggiapiede, ma che misteri. Qua se qualcuno è interessato nelle recensioni c'è scritto che ti fanno la sorpresina alla fine. Birra tipica da mezzo a 1,50 €, cheers. Sì, come quelli in Puglia, vedi? Sì, c'è la gente qui paga per farsi ciucciare dei pesci. Hai capito? Vedi anche quelle. Sperano che i pesci le ciucciano un po' di carne, invece insomma che vuole 20-30 baracuda, mi credo. Simano, ci pinciamo il Mustang Cabrio? Sì, sì. Vuoi mettere? Cioè con le sgommate che abbiamo fatto oggi con la Mazda di merda là, le facciamo col Mustang? Sai che sgommattate fai con quello? Mustang is 10 euro an hour. 10 € un'ora? Yeah. Ma sgommata bene? Mhm. Ottimo, perfetto. Peccato che non c'è la commessa perché potevi chiedergli come mai quella si attacca al pene. Cioè, capisci? Ma non è un pene. È un pene, non vedi? No, no. Ah, non è un pene, allora è un tonno. E poi che schifo. Tutti i soldi buttati, i libri gialli dell'Alessia. Guarda qua, ti spiego io tutto quanto. Praticamente c'era la scena di un delinquente che scappava e 3 poliziotti che lo inseguivano. Mi servono queste, ma sono fatte malissimo. Ah, il cubo di Rubik per ritardati mentali. Leggiti sempre le recensioni su Google Maps o TripAdvisor quando sei qua a Tenerife, perché è vero che noi abbiamo mangiato ultra benissimo e pagato poco o a volte pagato il giusto, però ci sono anche dei posti proprio di merda per i turisti, hai capito? Tipo tutti questi che ho alle spalle qua, quindi stiamo tutto attento. Semplicemente, non è che devi ascoltarmi, devi semplicemente leggere le recensioni, fai una media, ti fai 2 idee, vedi le foto, eccetera, eccetera. Qui vanno molto Mustang e Corvette, cioè proprio dicono è un po' lo status in te smazzucare. Vedi, tu sta qua era blu, era riverniciata sopra con bombetta spray, quella è il Beps. Ah no, che merda, non erano i vicini techno hardcore, era la piscina. Che tristezza. Possiamo avere dei vicini allegri? E stasera mangiamo qua. Allora, sai il cameriere mi sta tanto simpatico, l'indiano ma è proprio simpatico. Questo è il pepe e il sale, però questa è anche la vista, si vede poco, sull'oceano, bellissimo. E il vino tinto, ma Alessia, ma che birruna che hai, non è da signorina? E l'ho ordinata io, se no cazzo mi prende la birra piccola e ho detto dove vai, vergognati porca troia. Queste fiore di merda in giro per il mondo, con noi veneti, bla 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 bla. Allora, le vongole assolutamente da non paragonare come qualità all'acqua e ai sali, normali. La salsa invece, il toceto, è stranissimo perché è tipo denso e molto piccante. Apprezzo tantissimo il sughetto, nulla a che vedere col nostro aglio, olio, proprio tutto un altro gusto, però molto buono. No, non ho filmato il Giacomo, ma ormai sono diventato anch'io come tutti gli youtuber che recensiscono il cibo. Allora lui con 4,85 € gli è andato una bisteccata. Sì, ok, continuiamo la cosa da youtuberi. Nelle isole Canarie. 4,85 € aveva una bistecca veramente, peccato non te l'ho fatta vedere, comunque buonissima, altissima, morbidissima, me ne ha fatto assaggiare un pezzo con le patate fritte, cioè da noi 4,85 ti prendi solo le patate fritte, scusa Aspetta, abbiamo il consiglio per i palati, ci consigli? Da una brutta forchetta. Ci dici? Allora, per chi viene qua a Tenerife, al ristorante cercate le patate canarie, sono buone. È vero. Mai l'avremmo detto che ti piacevano, cioè veramente. Facili da mangiare. Sì, beh, non che vuole una laurea, insomma, ecco.
E sono più genuine di quelle fritte? E sono piccole. Ah, ecco. Beh sì, si paga un cazzo, però come qualità discreta, dai. No, alla fine. C'è anche la mia paella, mi sembra tutta bruciacchiata. Le recensioni, migliaia di recensioni ultra positive, però boh, buona, cioè molto buona, dai. Magari, come dice Alessia, l'hanno fatta gratinata al forno apposta, non so. Ok, avevano ragione quelle delle recensioni. Alessia mi ha fatto assaggiare i calamari, a vederli così, cioè mi sembrano immangiabili. Invece è veramente burro, sì. Ha ragione le migliaia di recensioni su sto posto, è vero, molto buoni. Sono stranissime le Canarie, praticamente con 4,85 € un filetto con delle patate fritte e con 2,75 € una pallina di gelato. Porte cazzone con un stemma a rete, una cupulella che vi si era alzata, passa scampanianna pattuleta, con mano a papà te fa guardare. Tu fa l'americano, americano, americano, senta a me chi ti fa fame. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock e roll, tu gioca a baseball, nei sordi peccamella, chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano, ma si nati in Italia, sienta a me non c'è sta niente a fa, ok napolitan, tu fa l'americano, tu fa l'americano.